musica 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 oh adesso almeno ha un senso quando mi targetti uguali c'è beh vabbè porco ah io sono morto si ma ha fatto il f... ecco ecco lo sto facendo musica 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 è sopravvissuto è contro il tempo nooo no dov'è una come è? è qua musica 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 m*** mi ha finito il mantello no..no vai dietro la roccia tri musica chi è che morirà se con te c'è una faccia ma no il tuo nome aiuta No, l'ho stunnato. Mi sa che ho salvato Mac. No, ce l'hanno con quello che è la balla. Ah, abbiamo perso. Sì. Infatti. Vabbè, figa. È morto? Oh, cazzo. Sì. Sì, ma non c'erano comete, ma c'è.